Ciao ciao. Bentrovati. Oggi è un nuovo giorno che non è iniziato benissimo, per me almeno. Abbiamo appena lasciato la città di Cettigne, l'antica capitale reale dello Stato, e questa è la strada che ci sta portando verso la capitale attuale, ovvero Podgorica. Strada molto bella, scenografica, con queste belle montagne. Stamani sono un po' così, turbata un po' come il cielo, a tratti nuvoloso, perché stamattina mentre facevamo colazione ho combinato un guaio. Fede ride, ma a me dispiace molto. Sono cose che capitano. Ho combinato un bel guaio. Stavo risistemando tazze e quant'altro per la colazione. Avevo in mano il thermos pieno di caffè, tra l'altro, quindi bello pesante. Mi è scivolato di mano e indovinate dove è andato a cadere? Proprio esattamente sullo spigolo della piastra a induzione, che ovviamente è ricoperta di vetro sopra, e il vetro mi ha fatto ciao ciao. Non si è schiantato completamente, ma si sono formate sopra due crepe molto profonde che l'attraversano da parte a parte, e quindi ho fatto un bel guaio. Non l'abbiamo provato, non sappiamo se funziona, penso di sì, però non so, ora a pranzo ve lo diremo. Quindi siamo partiti con il giramento di bip e mi dispiace perché poi questo è un piano a induzione, diciamo così, esterno, da appoggio sarebbe, però Fede aveva incassato le zampette sotto, bloccandolo in modo che non si muova in marcia, e quindi va smontato tutto. Va sfilato il frigo sotto, tolti i blocchi delle zampette e tolto via il piano a induzione per sostituirlo, perché credo che poi comunque già una scheggetta mi è andata nel dito, niente di che, ma insomma credo che a lungo andare formi queste schegge di vetro e non vada bene la situazione. Vabbè, più che altro quando lo si pulisce, che ci si poi si batte raschi la mano, si cambierà, che si deve fare? Si cambia e ne approfitteremo per dargli una bella pulita anche sotto. Quindi ora dopo a pranzo lo proveremo per bene. Ora dovevamo lasciare il parcheggio, abbiamo dormito praticamente in centro a Cettigne. Ora appena arriveremo a Podgorica troveremo un altro parcheggio, e l'idea è di fare proprio un giro nel centro storico della capitale. Ed eccoci arrivati a Podgorica, arrivati proprio no, perché è laggiù, manca ancora una decina di chilometri, ma la vediamo dall'alto. Niente, è un po' dura trovare parcheggio, il problema è quello. Abbiamo puntato, diciamo così, dei parcheggi trovati su Park4Night a pagamento in pieno centro, ma sono tutti occupati, non c'è nemmeno, hanno il segnalatore dei posti liberi e non ci sono posti liberi. È lunedì mattina, quindi probabilmente abbiamo sbagliato anche il giorno della settimana. Però c'è gran confusione, ovviamente, c'è scuola, università, lavoro, eccetera eccetera, quindi tante macchine, tanti mezzi, non è facile. Poi noi, insomma, ci serve un posto doppio, diciamo così, quindi ora puntiamo un pochino fuori dal centro, poi cammineremo e niente, nessun problema, speriamo di trovarlo. Abbiamo parcheggiato il nostro Charlie finalmente in un parcheggio a pagamento vicino a un centro commerciale. Non siamo proprio nel centro storico, c'è da camminare un pochino, ma comunque la giornata è soleggiata e lo facciamo volentieri. Una breve intro su Podgorica. È una città di circa 200.000 abitanti, così giusto per dare qualche numero e per farvi capire. È una città, diciamo così, fortunata perché giace in questa vallata molto ricca e fertile. Pensate che solo in questa valle confluiscono 6
fiumi, 4 passano nelle zone limitrofe della città e 2 la attraversano proprio. Il Moraca, questo alle mie spalle, e il fiume Ribnica. Proprio quest'ultimo fa da confine tra la parte storica della città, la Old Town, e la parte moderna. La parte storica, che si chiama Stara Varos, è ancora presente una forte influenza ottomana. Ora ci andremo perché è la nostra prima meta, mentre per la parte moderna, la parte nuova, ovviamente è come passeggiare per una grande capitale europea. Podgorica non si è sempre chiamata così, ma anticamente il nome della città era Titograd. Grad significa città, quindi la città di Tito, proprio in onore del maresciallo Tito, che fu, diciamo, il protagonista della prima resistenza e poi della Repubblica Federale di Jugoslavia. Questo successe fra gli anni 1946 e l'anno 1992. Un'altra particolarità che rende famosa Podgorica e il suo comprensorio, diciamo in tutto il mondo, sono i suoi vini e i suoi vigneti. La particolarità è che Podgorica è al centro di un grande vigneto, se così possiamo dire. Proprio qui intorno si trovano le maggiori e più famose cantine che producono vini pregiati, come il Montenegro Cormorano e il Krastak, varietà di vini pregiati. E pensate, qui vicino c'è il più grande vigneto d'Europa, con 11 milioni di viti e oltre 2300 ettari. Quindi, se volete comprare e assaggiare un vino buono, questa è la zona giusta. Ora noi proseguiamo verso la città vecchia, siamo molto curiosi di scoprirla. Adesso attraversiamo il primo ponte, che a vederlo così è molto strano, perché è la prima volta, credo, in vita mia che vedo un ponte concavo anziché convesso. Normalmente per sostenersi dovrebbe avere l'inclinazione opposta. È vero che sotto ha una parte convessa, però è veramente strano, ma ci sarà da fidarsi. Comunque noi lo attraversiamo a piedi, siamo più leggeri. Di corsa allora! Di corsa, di corsa! Facciamo di corsa! È proprio fatto male questo ponte. Da buon geometra, All I see is perfect shadows all around. And no, there's no room for one-track minds anymore. I'm reading on. Eccoci qua ragazzi, siamo arrivati nella Old Town e questa dietro di noi è la Clock Tower, ovvero la torre dell'orologio. Siamo nel cuore, nel centro. La torre rappresenta un po' il fulcro della città vecchia e, diciamo così, fa da spartitraffico fra la parte moderna, nuova, che è proprio qua a destra, e la parte vecchia che è qui dietro alla nostra sinistra. oltre ad essere un punto di riferimento ed incontro per tutti i cittadini. Ovviamente la sua costruzione risale al periodo ottomano. È alta 16 metri, quindi piuttosto imponente, e risale all'anno 1667. So much for me to do, so many things to prove. Don't feel like waiting anymore. Adesso attraversiamo i vicoletti della Old Town e cerchiamo di raggiungere nuovamente il fiume, perché infatti la parte della Old Town si estende dalla torre dell'orologio fino al fiume. Federico, this is Old Town? Yes, this is the Stara Old Town. Ok, Where Sara you coming from? From Italy. Italy. Italy, good place. His mom and daddy are going to Italy next week. Ah, thank you very much. Thank you. Have a nice See day. you. Bye bye. Abbiamo incontrato due ragazzi che abitano proprio qui nella Old Town e ci hanno confermato che siamo nel posto giusto. Esatto, ci hanno salutato, hanno sentito parlare italiano e in inglese ci hanno detto: "Ma ciao, benvenuti, da dove venite?" Allora ci siamo scambiati i nomi così, carini, un po' timidi. Sì, e ci hanno detto che settimana prossima andranno a Milano, quindi forse per questo. Magari in gita. In gita, chi lo sa. Come vedete da questa insegna di legno, Stara Varos vuol dire che siamo nella città vecchia. E ho notato che tutte le insegne degli esercizi commerciali hanno la sigla sotto di città vecchia. Ci tengono. Ci sono delle case un po' disastrate, mezze abbandonate. Sì, crollate, sì. C'è molto contrasto fra il nuovo e l'abbandonato. Vedi anche questo Vedi, fitness anche qui center. c'è il fitness center.
Staravaros. Qui abbiamo questa moschea a riprova del passaggio dell'impero ottomano. We were destined to be, and now you're laying next to me. Qui abbiamo anche il murales Staravaros. Yeah, wanna give you every part of me. La cosa surreale che ci colpisce molto è che qui nella parte vecchia, nella Old Town, con tutte queste casette basse con i giardini, la moschea con il minareto piccolo, sembra di essere in un paesino, in un qualunque paesino di campagna, lontano da tutto e da tutti. E invece la cosa surreale è che la via qui in fondo è la via del centro, trafficatissima, doppio viale, grattacieli, palazzi tutti alti con tutti i marchi, le firme, il caos più totale, e siamo sempre dentro la stessa città. Questa è proprio una bolla, un nucleo, veramente la città vecchia all'interno di una grande città. Oh, this took me by surprise. Qui siamo giunti alla fortezza della cittadella di Nemanja. Quella che piace a te? Sì. Nemanja. Nemanja, quella che piace a me, sì. E qui abbiamo l'intersecazione tra i due fiumi cittadini. Senti che parolona, l'intersecazione. Bravo, ha studiato. Ovvero il fiume Ribnica che affluisce dentro il Moraca. Affluisce, senti che termini. Ora ve li facciamo vedere. C'è anche un ponte che attraversa il fiume principale. Un altro ponte, perché ce ne sono diversi. Qui c'è il mega fiume, il ponte, e qui dietro questa fortezza c'è quell'altro fiumiciattolo. Ora andiamo a vedere l'intersecazione. Vedete anche quel mega palazzo con le bandiere giganti del Montenegro che sventolano, no? Sono Sì. vere, È una vera bandiera. Sì. E qui vediamo il fiumiciattolo che affluisce nel fiume principale. E vediamo anche un bel ponte di pietra che lo attraversa. C'è da fare questa scaletta per andare giù, e qui c'è anche un bel parco dove potersi rilassare con il cinguettio degli uccellini e il rumore del fiume che scorre. I want more out of life. Che The bello. longer we stay here. Vedete come si costruiscono i ponti? Con il dosso, non in quell'altro verso. Se no, chi lo regge? Chi lo regge? Devono essere tutti convessi, non concavi. Ma con il dosso, ma che Con siamo... il dosso, la sì. campata, Con la no? campata, certo, perché in questo modo è Ma anche autoreggente. studiato È te. autoreggente, Non si capito? dice dosso. È autoreggente come le calze. Ma io ragazzi, è il dosso. Hai studiato. Comunque il primo ponte l'abbiamo passato indenni e quindi qui vedete il fiume, purtroppo c'è anche un po' di spazzatura. Noi attraversiamo il ponte e andiamo dall'altra parte. We won't regret this. Let's kiss the past goodbye. E attraversato il ponte troviamo subito il nuovo quartiere con il palazzo presidenziale, con la bandiera dell'Unione Europea, Che non si sa che c'entra che perché... ancora non c'entra nulla. Però sappiamo che ha fatto richiesta al Montenegro. Sì. Quindi probabilmente è in fase di vaglio per l'accettazione. Ci allontaniamo dalla via principale perché c'è troppo traffico e ci infiliamo dentro questo parco cittadino, il King's Park, con le sue statue dei personaggi più illustri del Montenegro, dove vengono i locali a rilassarsi. Pare che ci siano anche delle scacchiere per giocare a scacchi. In queste zone balcaniche abbiamo notato che il gioco degli scacchi va molto di moda, molto in voga. La guida che abbiamo letto diceva di ricordarti però di portare gli scacchi da casa, Esatto. perché non si trovano, c'è solo la scacchiera. Purtroppo il sole ci ha abbandonato, si è velato nuovamente il cielo, però noi passeggiamo tranquillamente come se ci fosse il sole. Lo portiamo noi il sole. Eccola là. Cause it's long as Da questa parte abbiamo l'ufficio postale che si trova di fronte all'hotel Hilton. Anche a Podgorica abbiamo l'hotel Hilton. E ci fa da ingresso nella città nuova. Moderna, che come vi dicevamo in apertura di video non ha niente da invidiare, diciamo così, alle altre capitali europee, perché grandi vialoni, bar, ristoranti, pub, Pizzerie. quindi
si mangia da tutte le parti. Buono. E la movida si concentra qui proprio in questa parte moderna, nuova. Moda italiana. Negozi italiani da tutte le parti. Tanti marchi e tanti anche negozi proprio con le insegne italiane. Il negozio d'abbigliamento là si chiamava proprio Moda Italiana. E a tal proposito, Guarda, anche questo. qui il nostro negozio italiano, non facciamo pubblicità, a tal proposito vorrei anche darvi 2 notizie sui supermercati dove non abbiamo trovato stranamente prodotti locali, ma quasi tutto di importazione e molto anche dall'Italia. Moltissimo, tanti marchi, cioè per dire la Barilla, la Nutella, sono all'ordine del giorno. Ovviamente i prezzi sono più elevati. Però anche la frutta e la verdura tutta importata dall'Italia e da altri Sì, paesi. sì. Abbiamo trovato pochissimo come prodotto locale. Noi cerchiamo, come sapete, di comprare sempre locale e sinceramente negli ultimi supermercati che abbiamo visitato ci siamo trovati un po' in difficoltà. E abbiamo visitato almeno 3-4 marchi dei più blasonati. Perché tendiamo a scegliere prodotti del paese stesso o piccoli mercati, ma qui non abbiamo trovato nulla di che. Siamo arrivati in una delle piazze principali del quartiere nuovo, niente di particolare, C'è degno di nota forse l'Hard Rock Café. Eccoci. C'è un obelisco con un palazzo con la bandiera montenegrina che sventola e qui di fronte a noi un altro mega centro commerciale. Un po' triste perché Un po' triste, grigio. un po' grigio. Come anche un po' tutta la pavimentazione che la rende un po' cupa. La fontana non è in uso in questo momento. E questa, non l'abbiamo detto, è Independence Square, cioè piazza dell'indipendenza. Esatto, e dietro al centro commerciale c'era uno dei parcheggi dove abbiamo cercato di trovare un posto, ma era pieno. Ah sì, qui siamo proprio nel cuore. Just don't tear me down. No, you don't have to raise your cup to me. Just don't tear me down. I got a seat on a red-eye flight in the morning, going to try my luck in San Francisco Bay. I can Aperta. almost hear you say it came with no warning, but in your heart you know you're the one who drove me away. Siamo arrivati davanti a questa chiesa, è la chiesa ortodossa di San Giorgio, che pensate è la chiesa più antica di tutta la città, Sì. risalente addirittura al X secolo. È una chiesetta molto piccolina e si trova ai piedi della collina Gorica. Vi dice niente? Podgorica. Gorica appunto è il nome di questa collina che sta proprio qui dietro, è un parco di fatto, e il nome Podgorica significa ai piedi appunto di Gorica, cioè della collina Podgorica. E qui vedete anche la mappa del parco costruito sulla collina. Noi siamo qua, ci sono palestre, ci sono piste ciclabili, addirittura anche il campo di calcio. Alle nostre spalle il Millennium Bridge, un ponte ovviamente moderno, tanto che è praticamente stato inaugurato nel luglio del 2005. Ora lo attraverseremo con i suoi 173 metri di lunghezza. È di opera slovena, creato diciamo da un architetto sloveno, erroneamente a volte si attribuisce a Calatrava, ma non c'entra nulla Calatrava. Si ispira a lui, ma lui non c'entra niente. È un plagio. E qui accanto al ponte del Millennium abbiamo il Moscow Bridge, ponte di Mosca, dal quale si può
ammirare il fiume da questa sorta di anfiteatro coloratissima, e in più si può osservare il ponte del Millennio soprattutto la notte quando è bello illuminato. Che poi lì ci sono le targhe, guarda, passeggiando sopra, a sinistra Mosca e a destra Podgorica. Guardate, guardate, è giunta l'ora del Non pranzo. abbiamo resistito al burek caldo. Abbiamo preso 4 pezzi di burek con varie specialità, carne, patate, spinaci, forse. formaggio, e quindi ora ce li mangiamo. Sono belli, belli calienti e quindi così torniamo passeggiando da Charlie. E poi quando, mangiando. e certo, e quando arriviamo da Charlie vi diciamo anche quanti chilometri abbiamo fatto. Tanti, perché sono fusa. Di nuovo su Ciarlino con i piedi fumanti. Ebbene sì, abbiamo fatto 9 chilometri. Il centro, come vi abbiamo detto, non è in un unico punto ma piuttosto dislocato, e quindi insomma cammina che ti ricammina, i piedi fumano. Abbiamo ripreso Charlie dal parcheggio del mega centro commerciale che si chiama Big Fashion, e il costo del biglietto del parcheggio, scusate, è di 4 euro. Siamo stati 5 ore tipo. Ora sfidiamo il traffico e cerchiamo di uscire da questo caos per dirigerci verso nord-ovest. Up, up, up in a painted cup, I will pour my love from a cloud above. So bright I can see the lights taking you up and above the blue sky. Tastes good to be drinking all of the honey sweet brew of ours. Up, up in a painted cup, right in the sky like a firefly. Abbiamo lasciato la strada principale per una deviazione. Abbiamo in mente di visitare un altro luogo iconico del Montenegro. Appartmani sarebbero gli appartamenti. Guarda che belli. I believe to believe is to see how the present comes from dreams. Up, up, up in a painted cup, I will paraglide across the sky. O dove andranno questi mattarulli dei tickets in mezzo alle pecore, alle capre? Ma dove andranno? Ah boh, non si sa, non Right si in the sa. sky like a firefly. Che super canyon, Like a guardate là, che firefly. E ancora oggi, ragazzi, tornanti. Mancavano quelli di ieri, di la Sì, verità. molti meno, però guarda, sono belli larghi. I believe to believe is to see how the present comes from dreams. Color in my love, love, love. Color in my love, love, love. La strada si stringe, ma c'è pure la ferrovia qui sotto, ragazzi. Ma dove va sto treno? Mamma mia. Guarda che stradine. Loro se non si infilano in queste stradine non sono felici, Madonna. Sì. Ecco il treno, guarda. Ma lo prendo in diretta, ragazzi, col treno! Avete visto le risposte della vita? Questa veramente non me la sarei mai aspettata. No, no, ma veramente qua su in cima al monte, sta ferrovia in un pezzettino di montagna così, a rischio smottamento dei binari. Boh. La strada... Si passa sotto i tubi, guarda. Ah, questo è tipo un Viadotto. oleodotto, non si capisce, oleodotto. Dovrebbe essere una centrale idroelettrica probabilmente. Guardate che tubicini. Questo è il fiume Zeta, è uno di quei fiumi, lo vediamo qua, che raggiunge la pianura di Podgorica. Quindi nasce qua. Di quelli che vi ricordavamo prima quando abbiamo parlato della città di Podgorica. E è laggiù il fiume, non so se lo vedete, ma dalla GoPro forse sì, forse no. Si vede proprio fra quegli alberi. Guardate che strada! Charlie, mitico arrampicatore, mitico.
E qua lo spettacolo di No, queste montagne. Guarda Ora ci batte qua. il sole, la luce, ragazzi, 1000 caverne, buchi, Che pertugi. bellezza. Che bellezza, veramente. Cioè, un altro appellativo non mi viene. Sezione freschina perché stiamo saliti, salendo di siamo quota. saliti. Quanto saremo ancora? Un migliaio no, però... No, siamo sui 600 metri. Ah, mi sembra, no, per pensavo di più sinceramente, però è freschino. E qui stiamo attraversando proprio un borghetto con tutte queste baitine in legno, niente male. Ovviamente la maggior parte sono appartamenti in affitto, perché questo è un luogo ultra mega turistico. E cosa andranno a vedere questi tickets? Tanto cerchiamo di arrivarci perché non è scontato. Con queste stradine, lo vedete come sono strette? Ma questa strada dove va? Ah, non lo so dove va, ma a noi non ci interessa perché va giù giù giù. C'è la cittadina di Ostrog. E queste case qui sotto anche abbastanza coraggiosi a farla qui, direi, perché mi dà l'idea che questa zona sia un po' zona sismica e soprattutto anche zona a rischio Vale. frane, smottamenti, roba del genere, quindi insomma coraggiosi questi signori. Questa è una piccola locanda, ma sopra c'è l'abitazione. Senza parapetti, tutta senza parapetto. Oh, mamma mia. Non c'è il parapetto, C'è, vedete, c'è. è libero e c'è un bel precipizio di sotto. Io continuo a rimanere incantata da queste sale. Si passa anche in mezzo alla roccia, c'è un buchino. Strada! Ci passeremo, Fede? Famoso traforo del Montenegro. Io direi di andare piano. Oddio. Noi stiamo abbassando la testa, ragazzi, perché c'è una sensazione, sembra che queste rocce Si passa? che ci cadano nel capo. Perché poi noi con gli oblò, i pannelli solari, insomma, non vorremmo lasciarli lì attaccati, eh. C'è uno strapiombo in quello. Altro tornante. Lì si vede il tunnel dove siamo appena passati, guardate che panorama. Siamo quasi arrivati, è tosta. Cialciatone, sembra che tu l'abbia fatta a piedi. È tosta. No, ma io vado tranquillo, l'unica paura sono i pazzi scalmanati che vengono giù sparati e te li ritrovi all'improvviso dietro il tornante, A capito? volte fanno le curve molto aperte Sì. e guidano un po' così. Tieni, ti passo lo scettro. Così all'avventura i montenegrini. Ciao, che ci fai lassù? Trovate la fontana dell'acqua. Eccola lì. Siamo parcheggiati a fianco a questo muretto. Qui il nostro attacco e lì sopra la fontanella dell'acqua. Questo è un parcheggio dove si può sostare, laggiù in fondo ci sono i bagni pubblici. Così ne approfitteremo anche per le nostre acque nere. E siamo sotto queste bellissime montagne. Mi sono messa la felpettina perché sui 700 metri di quota saremo, giusto? Non ci ho guardato, ma Mi dassi idea. L'aria bella, frizzantina, fresca. Un bel cielo Ora c'è una nuvoletta che sta per andare davanti al sole. e niente, ci sono solo un paio di macchine, tutto vuoto. Beh, è tardo pomeriggio, quindi probabilmente in questo momento il turismo non c'è, forse domani mattina, poi siamo infrasettimanale. E siamo proprio adiacenti a questa chiesa. Controlliamo anche i pannelli solari del nostro Charlie, da qui sopra. Quando ci sono questi muretti alti è una gioia per il check del tetto. Tutto comunque in regola, tutto a posto. E là sopra, tra le rocce, in lontananza non si vede in GoPro, c'è la chicca che vogliamo andare a vedere e farvi scoprire, ma non andiamo oltre. Questo è solo lo spoiler. Non oggi. Tra l'altro non possiamo nemmeno volare con il drone perché c'è un bel divieto. Il pensiero c'era, ma è vietato.